Ciao a tutte e ben trovate ancora una volta sul mio canale. Io sono Tiziana e oggi ecco l'altro progetto correlato alla borsa Silver che è uscita martedì. Quindi col cordino che mi era rimasto avevo promesso un progetto ed ecco qui questa mini baguette. Se vi ricordate, per realizzare lei e a questo punto anche lei trovate un kit su gomitoli.com, sconto 30% fino all'8 agosto e potete scegliere anche tra altre tinte, in totale sono circa 7, quindi vi potete veramente sbizzarrire. Prima di andare a vedere tutta la spiegazione, che oltretutto è semplicissima, vi ricordo di iscrivervi sul mio canale, attivare la campanella, se vi fa piacere darmi punti hype e seguirmi anche sui social. Per questa mini baguette ho avviato 41 catenelle e adesso parto dalla seconda, torno indietro così da ottenere 40 punti bassi. Quindi molto semplice. Anche questo progetto è davvero perfetto per le principianti e anche il cordino è fantastico da lavorare. Quindi arriviamo fino a qui e vi faccio vedere come fare il giro di ritorno. Ho realizzato le mie 40 maglie basse, faccio una catenella, volto il lavoro e adesso andrò a creare sempre delle righe di andata e ritorno a punto basso in costa. Quindi anziché prendere tutto il punto, prendo questa e normalmente vado a creare i miei punti e saranno sempre 40, quindi ogni tanto contiamoli, così il pannello verrà perfettamente dritto e tutti i punti che andremo a creare sono tutti a punto basso in costa. Quindi io adesso faccio questo pannello che misurerà circa 27 cm, ma non appena l'avrò ultimato vi dirò esattamente numeri di giri e centimetri a cui sono arrivata. Ho creato alla fine un pannello che è lungo circa 17 e largo 24, perché l'idea originale era di creare una cosa del genere, ma le creative siamo così, durante le lavorazioni ci vengono altre idee. Quella che mi è sembrata più carina è invece girare il pannello in questo modo e con il tipo di lavorazione che abbiamo fatto, vedete, viene secondo me molto più carino. Ma prima di procedere con le cuciture, a proposito, ho fatto 37 giri, quindi per ottenere queste misure. Per cui cosa faccio? Prima di andare a cucire vado a creare un contorno di punto basso, non qui, io faccio 1, 2 e 3 e basta. Quindi arrivata all'ultimo punto faccio una catenella, nello stesso punto vado a creare un altro punto basso e sotto ogni maglia sottostante mi vado a creare dei punti bassi, vedete? Questa è una riga, qui c'è un'altra, eccetera, per cui io eseguo questo contorno. Così rifiniamo meglio la nostra mini baguette. Vedete? E proseguo in questa maniera. Quando arrivo a qui vado a fare un punto basso, una catenella, un punto basso, sotto ogni maglia mi creo i punti bassi, stessa cosa andrò a fare qui e anche l'angolo uguale. Mi fermerò qui perché questo qui non lo vado a ripetere e ci rivediamo per farvi vedere come cucire i laterali della nostra mini baguette. Ho contornato tutti e 4 lati perché vi avevo detto che un lato non l'avrei fatto, invece secondo me è più omogeneo. Adesso dobbiamo cucire i laterali e io ho messo il pannello al rovescio perché nel momento in cui facciamo le cuciture la rivolteremo dal lato giusto. Quindi ho preso un altro po' di filato, quindi io che cosa faccio? Anzi mi metto per così, così vado a cucire qui alla fine. Mi aggancio, tanto questa è la parte interna, quindi in ogni caso non si vedrà. Allora mi ritrovo in questo modo con tutte e due i laterali. Io adesso
vado a prendere asola esterna e asola esterna dei due lati, perché prendendo solamente queste gli diamo anche un minimo di spessore. Vedete? Qui c'è il punto completo e qui c'è il punto completo. Noi prendiamo esterna, esterna e tiriamo. Punto successivo la stessa cosa, esterna, esterna e si tira per bene. Di nuovo esterna, esterna e tiriamo per bene. E così via. Vedete? Quindi adesso noi arriviamo fino a qui, lo ripetiamo da questa parte e ci rivediamo per farvi vedere come inserire la calamita. Cuciture completate, ho rivoltato la borsa al contrario, la nostra pattina misura circa 4 cm e adesso non resta, vedete, che andare a inserire la calamita. Io ho preso qui il centro, io prendo un ago e del filo invisibile, io mi trovo bene con questo filo perché anche se non abbiamo la tonalità giusta, con questo siamo a posto. Allora, io mi metto in questo modo, quindi questo lo possiamo togliere e andiamo a cucirlo esattamente come va cucito un bottone. Quindi io faccio diverse passate per foro, vedete che qua ci sono i fori, quindi io faccio in questo modo. Anche un 4 passate dovrebbero essere sufficienti. Faccio l'ultima e poi passo al foro successivo. Vedete? E poi mi sposto nel filo accanto, magari ecco, nel foro faccio così e rifaccio la stessa cosa, quindi faccio qualche passata, nel momento che sono soddisfatta poi vado a realizzare gli altri fori. Vedete, davvero molto semplice. La stessa cosa facciamo, prendiamo il punto preciso e andiamo a cucire quest'altra nello stesso modo, poi non ci resta che aggiungere la nostra tracollina e la mini baguette è pronta. Ditemi se non è davvero una miniatura questa mini baguette. Infatti le misure che ho ottenuto sono 20, circa 12 e un paio di centimetri di profondità. Io qui ho inserito la tracolla da 80 che trovate nel kit, guardate, è veramente deliziosa, ci entra l'indispensabile, ma secondo me è altrettanto elegante della Silver. Guardate, quindi con quello che è rimasto del kit sono riuscita a realizzare lei. Io vi ricordo che trovate un kit a vostra disposizione su gomitoli.com, sconto 30% fino all'8 di agosto, quindi con un unico kit guardate che bei gioiellini si possono realizzare e potete scegliere tra circa 7 tonalità diverse, quindi vi potete solamente sbizzarrire. Se avete comunque dei dubbi, mi raccomando, mandatemi un messaggio. Non dimenticate di iscrivervi sul mio canale, attivare la campanella e se vi fa piacere iscrivetevi pure sui miei social. A questo punto ci vediamo alla mia prossima creazione.